poi non la faccia lui poi non la faccia lui e l'ultima strofa però qui così poi non la faccia lui non so se quando la faccia il 3 io farei proprio perché voglio due mi mettere il 4 fino a questo il 4 città di ingegni additi ma vive in una cultura i mobili sono sempre sempre feriti e chi ha la sua francese chi ha la sua australiana poi c'è chi ha l'inglese o chi l'america l'america io c'ho e io c'ho la mi fiondo la non sarà 5 e così faccio altra però lavoro senza licenze per dirlo come il re di Firenze è un po' oscuro si comincia non il di